che arriva, un altro per il sabato. Non è spuntino né pausa caffè, è una per il sabato. Si incontrano amici, ci scambi due idee, poi sfogli un giornale, racconti di te e sai di nuovo che c'è, buona per il sabato a te. Buona per il sabato a te. Amiche e amici, benvenuti ad Aperisabato, il weekend italiano. Un saluto da Silvina ed Antonio. Da pochi giorni è passato San Valentino e oggi abbiamo per voi una puntata strepitosa, fantastica. molto speciale. È dedicata all'amore pure. C'è sì. gente che ancora ci crede, l'amore si sposa. E tu Ancora si sposa, sì. E tu sei stata ad un matrimonio, però in Marocco. In Marocco, una festa marocchina per noi è tutta un'altra cosa, diversa. Ci sono due feste, la festa dello sposo e la festa della sposa. La festa della sposa è più colorata, ci sono più dettagli. E io sono stata nella festa dello sposo, che organizza lo sposo, ma eravamo tutte donne, Ah. tutte donne. E dopo 4 ore, questo ha cominciato alle 4 fino alle 8 e alle 9 venivano i suoi amici. Guarda, Sì. l'addio nubilato. Alle ragazze le regalano questo me l'ha raccontato su Mia. E qua dentro c'è il henna. E questo, sai cosa è? No. Indovina. Zucchero. Però non avete mangiato solamente zucchero. No, abbiamo mangiato pollo, carne, buonissimo. Sono un po' difficile per me tagliare la carne, ma fantastico. Quindi salutiamo anche tutti gli amici dal Marocco che ci seguono. Esatto, specialmente Yassine, la Maya, gli sposi. E ci seguono in tutte le lingue, non vi dimenticate, i sottotitoli sono in 7 lingue. Abbiamo sottotitoli in inglese, in francese, portoghese, spagnolo, cinese, tedesco e naturalmente in italiano, per chi voglia seguire anche in madrelingua, Esatto. lingua originale, anche i sottotitoli. E noi festeggiamo il San Valentino in maniera un po' diversa, no? Qui occidentali. Diciamo che possiamo anche andare a invitare una ragazza a un ristorante, magari una bella cena. Sì. Ma meglio non parliamo, no? Non ne parliamo? No. No? No, mi ha invitato a cena questo qua. E dopo? Ho voluto fare la pizza io da sola. Ma che San Valentino è questo? Si tratta di un corso di pizza, però a San Valentino. E l'abbiamo fatto presso Starküche, che è praticamente una location bellissima di Roberto Venturino, che organizza regolarmente questi corsi di cucina e di pizza. E naturalmente Silvina ha dovuto anche farsi la pizza da sola. Vediamo un attimo che cosa ha combinato, molto divertente. Vediamo. Ciao Silvina! Ciao! Aspetti da molto? No, sono appena arrivata. Ah, benissimo. Senti, ordiniamo da mangiare? Sì, io vorrei una pizza. Sì, un momento però, c'è una cosa che devo dire. Tieni, questo è per te. Grazie. Ciao Roberto, raccontaci un po' come è nato questo progetto. Questo progetto è nato, guarda, io normalmente sono cuoco, ho lavorato Sì. sempre in ristorante, in cucina, avevo sempre l'illusione di lavorare più al cliente, vicino al cliente, perché come cuoco sei sempre in cucina, non ti vede nessuno e l'applauso se lo prende il cameriere perché il mangiare è buono, giusto? Non è giusto. Non è giusto, no, è anche giusto, solo che naturalmente come cuoco hai anche la voglia di stare più vicino al cliente, allora è venuta questa idea di aprire una scuola di cucina e lavorare con il pubblico, averlo vicino, di fargli vedere anche al cliente come funziona la nostra pizza. E come vedi sta funzionando abbastanza bene, perché il tedesco è sempre curioso Sì. di sapere sempre tutto e vuole fare sempre tutto, e alla fine può andare a casa oggi, si porta l'impasto che ha fatto e proverà a casa se riesce a fare la pizza. Sì. Ho sentito che hai lavorato con persone molto importanti, anche attori. Sì, col Til Schwager, sì, perché io ho una ditta pure che facciamo dei concetti, scrivo delle ricette ai ristoranti che hanno difficoltà col personale di fare qualche piatto nuovo, con un po' di creatività e un po' di modelli nuovi, come gestire un ristorante oggi. Però voi non fate solamente corsi di pizza. No, facciamo anche, noi siamo partner di Weber. Weber è una delle ditte più famose sulle griglie, una ditta americana, questi da 85 anni, sono quelli che hanno inventato questo sistema di grigliare con la copertura chiusa. Sicuramente questo è un successo incredibile, perché i tedeschi
piace perché amano la griglia e naturalmente il classico, il Wurster e il maiale, però naturalmente con questa tecnica nuova che abbiamo si possono fare questi tagli speciali con la carne stagionata, eccetera. Però naturalmente sulle griglie oggi si può fare anche un piatto di pasta, un dessert. Allora, per chi vuole partecipare di questi corsi, come si fa? Si va sull'internet, la ditta si chiama Starküche. Starküche sarebbe la stella della cucina, il cliente è Star. Bene. Allora il focus è sul cliente, starküche.com, e vedi tutte le possibilità che abbiamo. Tutti i corsi. Benissimo. E voi avete una pizzeria? Abbiamo la pizzeria, fammi vedere qua. Il Oh. Pizzermacher, questa è la pizzeria da noi in Amburgo, Eppendorfer Weg 244. Pizza napoletana, fatto come si deve, 72 ore di fermentazione. Sicuramente una delle più buone pizze per il momento qui in Amburgo. Se ci venite a trovare, mi fa piacere, vi faccio mangiare la pizza come si deve, all'italiana. Allora, grazie mille Roberto, è stato un È piacere. stato un piacere anche per me. Alla prossima. Alla prossima. Ciao. Ciao ragazzi. Io adesso che so come si fa la pizza. Grazie, grazie, grazie. Vi mostro la ricetta. Benissimo, una pizza buonissima, sei stata veramente brava, ecco, ne è valsa la pena, hai visto? Sì. E quindi abbiamo voglia anche di raccontare delle storie non solo di pizzaioli, no? Prossimamente abbiamo anche un'altra sorpresa, ma anche di italiani che si sono realizzati all'estero. Abbiamo voglia veramente di raccontare cose positive, cose buone, perché di Vere, e cose no brutte. storie commerciali, superficiali. Infatti, perché cose brutte, storie brutte se ne vedono tutti i giorni sui social. Pieno. E quindi abbiamo incontrato una coppia qua ad Amburgo che l'anno scorso ha festeggiato le nozze d'argento e si sono conosciuti in maniera molto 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 avventurosa. E Guardiamo. guardiamo da bene. Siamo con Maria Teresa e Christian che hanno una bellissima storia da raccontarci oggi. È una storia che va indietro nel tempo di 30. 30 anni. Con Christian ci eravamo visti pochissimo l'anno prima perché ero stata già in Germania per un progetto Erasmus che appunto si faceva per pochi mesi, poche settimane, e c'era rimasto un contatto per lettera, quello che oggi non fa più nessuno, e ci siamo conosciuti per lettera praticamente perché eravamo stati poco insieme da amici comuni. E poi io dovevo ritornare a studiare, a finire appunto la tesi, lo studio e tutto quanto, e sapevo però che sarei ritornata in Germania, perché intanto mi è arrivata la chiamata per fare un anno di assistenza in una scuola tedesca superiore, quindi qua in Germania, e appena ho saputo che si sarebbe trattato di Amburgo ero completamente felice. Per me sì, il modo per finalmente cominciare il nuovo capitolo della mia vita. Sono andata all'aeroporto. I miei mi hanno accompagnato, mio padre e mio zio che tutto il tempo piangevano, distrutti. All'aeroporto mi hanno lasciata lì e per fortuna non sono entrati con me nell'area diciamo di check-in, perché praticamente allo sportello mi hanno detto il suo volo, cioè il suo posto non c'è, non esiste. Io completamente scioccata come mai. E il suo posto è stato preso da un'altra persona, quindi lei non può volare. E io, una specie di istinto che mi ha fatto mentire, la bugia più grande della mia vita, ho detto io devo partire perché domani mi sposo. E lì tutti mi hanno fatto un biglietto per andare intanto da Catania fino a Messina e poi da Messina fino a Roma col treno, in modo da prendere la mattina dopo, presto alle 6 di mattina, il primo volo per Francoforte, l'unico volo che ancora era libero con un posto per me. Cerco di telefonare con gli ultimi soldi rimasti nella cabina telefonica che ancora esisteva e chiamo Cristiano e dico: senti, io ancora sono in Sicilia. Solo l'informazione, il treno da Catania fino a Roma. Sì, io con due amiche ho aspettato a Maria Teresa e una delle amiche era quella che ha fatto una volta il compleanno e ci siamo visti lì la prima volta per questo compleanno. Sì, abbiamo discusso tantissimo, io ho detto ma per Maria Teresa è proprio un disastro, tutta da sola, la prima volta e lascia la sua patria, tutte le cose.
E loro due, quelle amiche, erano come lì il diavolo, lì l'angelo. E l'una ha detto, "Oh, aspetti, perché io ho detto, non so, forse vado a Roma, prendo l'aereo e vado a Roma." E l'una ha detto, sì, fallo, e l'altra ha detto, no, è troppo pericoloso, è insicuro, poi tu sei a Roma, lei arriva e non vi trovate, e poi cosa c'è? Un grande disastro. Ho deciso di andare a Francoforte a prendere l'aereo. Sono andato alla Lufthansa con la carta di credito e ho detto portami a Roma. C'è l'ultimo volo a sera, ma devo andare con il business. C'era un businessman, un tedesco, che lui ha visto che io non sono normalmente in questa zona. Un pesce fuori d'acqua, per la business class Sì. non avevi niente da... E mi ha chiesto, ma che fai? Poi ha raccontato la storia. E lui ha sentito e ha detto, ma tu sei pazzo. E lui mi ha detto, allora c'è il mio autista che mi prende e ti porto a Roma. L'autista mi ha chiesto, ma dove devo andare? Andiamo a Roma Centrale? Io ho detto no, Tiburtina. Lui ha detto no, impossibile, perché a Tiburtina arrivano solo treni merci. Io ho detto no, la Deutsche Bundesbahn mi ha detto Tiburtina, andiamo a Tiburtina. Sì. E intanto questo treno lunghissimo viaggiava. Ricordo che non ho trovato chiaramente nessun posto a sedere, ero sulla valigia e sapevo che saremmo arrivati a Roma Tiburtina in mattinata, non mi ricordo alle 5, verso quell'orario lì. Poi questo treno favoloso, lunghissimo, terribile, arriva e si ferma davvero alla stazione di Tiburtina, tutti questi vagoni. E niente, qui c'è stato il momento in cui si è deciso tutto, penso, perché a volte il destino fa questi giochini, questi scherzetti. Io scendo con queste valigione e sto treno che continua, che va via, e chi ho davanti a me? Christian, che lui dice Guten Morgen, Fräulein Langona. Però in quel momento non so se ero più felice o più emozionata, non lo so, è indescrivibile, perché sembrava davvero una scena da film, ma è davvero successo. E di tutti questi vagoni, di tutti questi posti dove poter stare, praticamente abbiamo beccato quello in cui sia lui che io stavamo lì nel momento. Ho scelto il posto, non lo so più, e si può credere o no, era proprio lì. Sì. E questo sì, è stato l'inizio. Poi siamo andati insieme chiaramente col taxi all'aeroporto, abbiamo preso insieme l'aereo per Francoforte e non ci siamo sposati quel giorno. Però tutta questa storia che mi hai raccontato è venuta fuori alla luce per i più, anche per i familiari, in occasione del vostro anniversario di matrimonio? Sì. L'anno scorso abbiamo festeggiato il nostro anniversario di matrimonio, il 25esimo, quindi le famose nozze d'argento, e le mie figlie mi hanno fatto questo grande regalo, che si sono messe lì a raccontare la storia come un dialogo fra di loro, se la sono raccontata e l'hanno poi proposta addirittura anche in tedesco, in modo che gli ospiti tedeschi la capissero. Ed è stata una cosa molto bella, perché c'era questa liberazione quasi dal peso di una storia mai raccontata, e molti parenti, molti amici che erano lì si sono stupiti, e anche loro insomma hanno gioito con noi. Grazie Christian e grazie Maria Teresa per aver condiviso con noi questa bellissima storia. Come dicevo, è lo speciale San Valentino, quindi entrate di diritto in questa puntata. Ancora una volta grazie. Una bellissima storia veramente. E poi sono due persone veramente fantastiche, molto a modo. E dovete immaginare che tutto questo è successo in un'epoca dove non esistevano i cellulari, non esistevano... Dove le persone si mandavano le lettere d'amore. E le telefonate venivano fatte ancora con le cabine telefoniche. Sì. Benissimo. Comunque, una bellissima storia d'amore. E vogliamo fare un po' di musica anche, parlare d'amore. Certo. Però oggi faccio non una ballata, dai, facciamo una canzone di Jovanotti, che qui in Germania è conosciutissimo perché negli anni 90 con la sua Serenata Rap qui in Germania ha sfondato proprio, quindi mi chiedono sempre Serenata Rap.
Però 2 anni fa ha tirato fuori una bella canzone, Sì. I Love You Baby, però io l'ho arrangiata come sempre alla maniera mia, quindi la eseguirò in maniera un po' diversa da come la conoscete voi. I giorni passano lenti, se li conti uno per volta, aspettando una svolta, baby, bisogna che non ci pensi, non guardare cosa fa, l'altra gente non lo sa, credi, pare che in questi tempi tutti cercano di dare una colpa per spiegare cosa succede alle loro menti, che si intrecciano a pensare, non riescono a volare, senti, c'è una canzone di tanti anni fa, che sembra scritta ora, non mi ricordo neanche più come fa, ma il testo dice qualcosa come I love you baby, più chiaro di così non c'era. I love you baby, lo canterò per te stasera, domani e finché non vedrò la luce dei tuoi occhi, tornare nei tuoi occhi, la luce dei tuoi occhi, tornare nei tuoi occhi. Meno male che esisti, che se no ti avrei dovuto inventare da zero, come fanno gli artisti. E invece sei qua, sei vera, e ti posso toccare, baciare, abbracciare, amarti e litigare. I love you baby, più chiaro di così non c'era. I love you baby, I love you baby, I love you baby. Vi avevo promesso una puntata spettacolare? Ebbene, adesso chiudiamo con il botto. Sì. Oggi inauguriamo una nuova rubrica, In Tour con la Perisabato. E Bellissimo! praticamente l'intenzione è quella di farvi vedere dei posti bellissimi che non si conoscono tanto, che non stanno su tutte le guide turistiche. E io e Silvina siamo andati in un castello. Sto parlando del castello di Bückeburg, che si trova tra Hannover e Dortmund, di una bellezza unica. Ha una storia ed è ancora abitato. Cioè il principe abita ancora e la sua famiglia abitano ancora all'interno del castello. In più c'è il mausoleo di proprietà privata più grande del mondo, con la cupola dorata più grande d'Europa. E ringraziamo naturalmente tutto il personale del castello di Bückeburg che ci ha messo a disposizione tutte le sale, ci ha fatto fare veramente un giro privato. Sì. E abbiamo potuto realizzare anche delle riprese grazie anche al personale. Grazie a Graziella, A Graziella anche, che ci ha fatto la guida, spettacolare. Veramente Ci ha molto, mostrato molto carina. tutto il mobiliario, Sì. anche originale. Ci ha raccontato tante di quelle storie che comunque sono nella sezione interviste di YouTube, una versione un po' più lunga. Adesso vi mostriamo quella più corta, vi diamo un po' l'antipasto per così dire. Esatto. Se volete la versione più lunga andate a guardare. La vogliono. Sicuramente. Ciao, oggi siamo al castello di Bückeburg e Graziella ci racconterà un po' di tutta questa bellissima storia. Ja, die Geschichte reicht natürlich schon ganz weit in die Geschichte zurück hier in Bückeburg. Angefangen hat hier alles vor gut 700 Jahren schon. Also natürlich nicht mit diesem Festsaal, den wir hier gerade vor uns sehen. Also die Anfänge liegen schon bereits im Mittelalter. Und warum wurde dieser wunderschöne Saal gebaut? Oh, das war natürlich die Kaiserzeit, das ausgehende 19. Jahrhundert. Und Ende des 19. Jahrhunderts hat man sich dann nochmal entschlossen, ja, große Umbaumaßnahmen vorzunehmen. Also im Vergleich zum Rest des Schlosses ist das hier tatsächlich ein Neubau, muss man ganz ehrlich so sagen. Hier wurde von Anfang an elektrisches Licht installiert. In den Kronleuchtern, da hat noch nie eine Kerze drin gebrannt. Sehr modern. Sehr modern hier bei uns. Und auch die Kamine, schau mal, wir haben hier 4 Kamine in den Ecken, auch hinter uns. Da hat noch nie ein Feuer drin gebrannt. Die sind Teil der riesengroßen Warmluftheizung, die hier schon von Anfang an installiert wurde. War mal sehr stolz drauf. Und die Farbe? Die Farbe, oder? Second. Ja, also man denkt, wow, was für ein wunderschöner Marmor. Aus welchem Steinbruch kommt denn dieser
rosafarbene Marmor, ja aus keinem Steinbruch. Und da muss ich ganz ehrlich sagen, das ist Stuckmarmor, den man hier verbaut hat. Sicherlich nicht, um Geld zu sparen. Du musst dir vorstellen, so ein Marmor, dieser Stuckmarmor, das bedarf 50 Arbeitsschritte, dass der überhaupt so aussieht, wie er aussieht. Warum machte man das? Erstens, weil man natürlich diese wunderschöne Farbe haben wollte. Und natürlich hätte massiver Marmor hier oben, das hätte die Statik gar nicht mitgemacht. Das wäre viel zu schwer gewesen. Und schau mal, wie viel hier überall davon verbaut ist. Hier oben auf dem Balkon, da hatte ein 50 Mann starkes Orchester Platz und da wurde hier richtig gefeiert. Ne? Und ich sehe das immer ganz genau vor meinem geistigen Auge. Ich wäre gern mal dabei gewesen auf so einem Ball. Ich will eine Zeitmaschine haben. Ich setze noch einen drauf und ich zeige dir das Highlight hier bei uns auf Schloss Bückeburg. Bist du bereit? Ja. Für den goldenen Saal? Geht los. Herzlich willkommen. È proprio bello, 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 bellissimo. Jetzt schau mal, der goldene Saal, der war wirklich über Jahrhunderte der wichtigste Raum im ganzen Schloss. Hier hat alles stattgefunden. Zusammenkünfte, Hochzeiten, Theateraufführungen, Musikdarbietungen. Hier wurde Audienz gehalten. Also hier stand der Fürst wirklich vor der Götterpforte, hat Audienz gehalten und ich stelle mir immer vor, das muss ein Anblick gewesen sein. Da hatte man Ehrfurcht, wenn man dann in diesen Raum kam. Das muss wirklich ganz gewaltig gewesen sein. Und der goldene Saal, ganz klar im Zeichen des Manierismus. Und das Highlight, wie sollte es anders sein, die berühmte Götterpforte. Ja. Vollgepackt mit römischer Mythologie. Guck mal, links haben wir den Kriegsgott Mars. Und ganz oben in der Mitte, da sehen wir einen kleinen Nackedei. Das ist der Merkur, ganz genau, hast du gleich erkannt. È una chiesa piccolina, bellissima, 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 bellissima. Ich glaube, wenn man das erste Mal hier reinkommt, dann staunt man nicht schlecht, oder? Das hätte man jetzt von außen nicht so erwartet. Nein, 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 auf keinen Fall ist es so eine Überraschung, Total. dass sowas hier steht. Es gibt noch eine weitere Besonderheit hier in der Schlosskapelle. Soll ich dir mal zeigen? Sehr gerne. Und zwar haben wir hier so kleine Messingsterne eingelassen in den über 400 Jahre alten Marmorfliesen. Siehst du? Und das mit den Messingsternen, ja, da gibt es eine Geschichte zu. Denn unter diesen Sternen befinden sich die Herzen einiger Familienmitglieder. Das nannte man Herzbestattung. Und die Idee dahinter war, dass man ganz, ganz fest daran glaubte, dass die Seele und die Persönlichkeit eines Menschen im Herzen lebt oder wohnt. Und so hat man nach dem Ableben eines geliebten Menschen das Herz entnommen und hier beigesetzt. Und du siehst die großen Sterne. Genau. Und ne? hier es gibt eine kleinere. Genau. Hier auch. Unter den großen sind Erwachsenenherzen bestattet und unter den kleinen Sternchen sind Kinderherzen bestattet. Ja, der Leichnam kam dann anschließend in das Mausoleum in Stadthagen. Das ist so 20, 25 Kilometer von hier entfernt. Aber irgendwann baute man dann, das war dann so Anfang des 20. Jahrhunderts, das große neue Mausoleum hier bei uns im Schlosspark. Aber unser Mausoleum ist das größte Mausoleum der Welt in Privatbesitz. Bene, siamo arrivati già alla fine di questa puntata. Abbiamo veramente raccontato tanto, è stata una puntata veramente strepitosa. Diversa, Molto diversa. variata. Se volete iscrivetevi al canale e cliccate sulla campanellina per ricevere per primi i nuovi contenuti, le notifiche sui nuovi contenuti. Altrimenti l'indirizzo email è redazione@aperisabato.com. Se no, i social, come sempre, X, Twitter, Instagram, Facebook, tutti. tutti. E abbiamo anche Il canale di WhatsApp. WhatsApp. Quindi non resta che salutarvi e rimandarvi al prossimo appuntamento, alla prossima puntata. Ciao! Ciao. Buona per il sabato te.